Ciao amore di mamma, anche quest'anno riesco a farti auguri soltanto così. Oggi per me è un giorno importante e tanto triste. Mi manca l'aria per respirare e il cuore non resiste e frantumato mille pezzi, anestesiato dal dolore. Volevo esserti vicino, farti sentire il mio calore. 13 anni fa, alle 15.35 all'ospedale di Castelvetrano, ho ricevuto la benedizione del più prezioso dono. Sono diventata mamma, la vita ti ho regalata. Dolore e tanta felicità. In quel momento ho provato. Sei bellissima e sei sempre nei pensieri miei. Ormai sei una signorina. È da me tanto lontana. Vivo solo di speranza che il sole potrà tornare. Lì chiamami che io ci sono. Sono qui per te. Vorrei saperti felice. Spero che presto capirai che l'amore della tua mamma è talmente grande, anche se sono sicura, che dentro di te lo sai. Ti auguro di avere la forza di affrontare tutte le difficoltà. Che purtroppo la vita a volte non ha pietà. Di pensare molto bene prima di fare delle scelte. Di non piangere. Ma se lo farai, piangi solo di felicità. Sei umile e generosa. Rispetta chi amore ti dona. Impara qualcosa da ogni situazione. Sono sicura che e diventerai una splendida donna. Auguri amore di mamma. E non dimenticarti mai. Che se io ancora sono vita. E grazie a te.